Attenzione, vi leggiamo il comunicato ufficiale sui risultati del referendum popolare Monarchia Repubblica. Ma che fa? Mangia? No. Monarchia, voti 10.709.423. Mamma, abbiamo vinto! Molto bene! Vota non soppai! Repubblica, voti 12.718.019. Da oggi l'Italia è repubblicana. Oddio, la mamma! Che cosa? La mamma si sente male! La mamma! Vieni! Andiamo, generale! Andiamo, Massimiliano! Andiamo! Non piangere, papà, non tutto è perduto. Vedi, eccellenza! E' qualcuno che ride pure! Chi è il coraggio di ridere? Viva il re! E viva! Canaglie! Vieni, caro, vieni! Non si presti a provocazione di elementi faziosi. Nella sicurezza che nessuno potrà più strappargli la vittoria... Che facciamo? Ce ne dobbiamo andare? Ah, sì, sì, mangiamo e poi ce ne andiamo. Ecco, brava, mangiamo. Ma è veramente garante! 1316 Alla tua saluta, amore. Alla tua. Vogli? Amore.